Tessera minga è diventa un quilatone. Cazzo nonna, ma chiudi questa porta, dai. Lei ha bisogno di punti fermi, una famiglia, una moglie. Culo a niente. Non ha mai pensato di sposarsi? Jumbo! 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 Cazzo, Pol, ce la faccio più, vai a fare in culo, io mi fermo. Figa i soldi. Aiuto! Ti riporti via per una cosa. Cioè, è una cazzata, te ne rendi conto o no? Aprite, figa! Comunque adesso io questi soldi non ce li ho. Cazzo vuoi, Elena? Non ce li ho. È nata così, cazzo non ce li ho. Ti sei mai innamorato? Pensaci. Sì, comunque, io ti porto qui alle feste, in mezzo alle fighe, e tu che figura di merda mi fai fare. Cioè, giungo, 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 cioè... Dove cazzo giungi? Dove cazzo devi andare? La mia mamma mi ha insegnato a parlare per bene, a modo, e... Colla, vai a fare in culo, dai, dai.